Buongiorno, ben ritrovati. Questa mattina siamo con Marisa Galbussera, consigliera dell'Ordine degli Psicologi del Veneto. Uno dei temi importanti di questa pandemia è sicuramente la solitudine in cui si vivono anche i disturbi alimentari, che sono in preoccupante crescita un po' in tutto il mondo, e l'Italia non fa eccezione, e il Veneto nemmeno in questa situazione. C'è una giornata dedicata proprio a portare luce su questi fenomeni che spesso vengono vissuti nella solitudine e anzi nel tentativo di nasconderli il più possibile, la giornata Lilla, ed è per questo che ci siamo collegati con la dottoressa Galbussera, anche per capire qual è la preoccupazione che emerge in questa pandemia. Certo. Diciamo, come giustamente ha detto lei, è un momento molto delicato, su tutti i versanti e tutte le patologie. Io mi occupo di clinica ormai da più di 25 anni, sono peggiorate a causa della pandemia, perché l'essere umano più sta solo e più tende ad amplificare i suoi fantasmi e, tra virgolette, ad ammalarsi. Quindi è un trend generale che si registra questo, la pandemia non ci fa stare bene. Detto questo, che è abbastanza intuitivo, i disturbi alimentari sicuramente sono molto aumentati, anche se non abbiamo delle stime certe, proprio perché non è così semplice raccogliere dei dati scientifici in questo, tanto più che siamo ancora all'interno del fenomeno. Ma sicuramente, diciamo così, chi si occupa di disturbi alimentari come me e come molti altri registrano un notevole incremento. Perché? Perché il cibo è una specie di bene rifugio a cui tutti quanti noi ricorriamo, no? Quando no, non ci sono altre valvole di sfogo con cui poter, diciamo così, confrontarci con le nostre difficoltà. Quindi alla pandemia molti hanno reagito mangiando di più oppure hanno reagito mangiando poco, proprio perché l'angoscia e i fantasmi che questa pandemia ha innescato hanno prodotto un'alterazione del nostro rapporto, tra virgolette, naturale con l'oggetto cibo. Le persone che soffrivano di disturbi alimentari sono peggiorate anche a causa del fatto che le persone che normalmente soffrono di anoressia o comunque o di bulimia sono abituate molto spesso ad essere iperattive, quindi hanno bisogno di fare sport, correre, eccetera, eccetera, ma con questa situazione ovviamente le palestre sono chiuse e via dicendo, e quindi questo ha ulteriormente implementato il disagio con il rapporto con il cibo. E poi ne sono sorte di nuovi, nel senso che molti disagi si sono proprio conclamati dal lockdown in poi, no? Arrivando ad una situazione molto preoccupante, soprattutto fra i giovani e le giovani generazioni. Ecco, diciamo che e soprattutto preoccupa il fenomeno che riguarda i ragazzi che vivono uno stato completamente quasi disumano, mi viene da dire, perché lontani dai Sì. compagni di scuola, lontani dagli abbracci degli stessi parenti, lontani dagli affetti e lontani spesso anche dal controllo, perché anche i genitori che devono lavorare magari li lasciano anche più soli, e questo evidentemente deve aver favorito in un qualche modo quello che lei ha detto. Quali sono i segnali che un genitore deve tenere presente, che deve considerare? Quando è che può cominciare a sospettare che non sia un fenomeno passeggero ma un problema reale? Allora il più indicativo e quello più, diciamo così, eclatante sono i bruschi cambi delle forme corporee e quindi del peso, sia nel senso che il peso e la forma corporea vada nella direzione di un dimagrimento consistente, sia che vada invece nella direzione contraria. Per esempio, in questo periodo vedo diversi ragazzi maschi che sono ingrassati moltissimo e che si svuotano i barattoli di Nutella. Questo è un problema che ovviamente riguarda la sfera psichica, che non è semplicemente quella cosa per cui, cosa che facciamo tutti, no? Quando siamo un po' giù di morale ci mangiamo un pezzettino di cioccolato, stiamo parlando di interi vasetti di Nutella piuttosto che altre derrate alimentari. L'altro elemento da tenere presente normalmente
è la tendenza all'isolamento. Chi soffre di disturbi alimentari stabilisce un rapporto uno a uno col cibo e non gli interessa quasi niente altro. È chiaro che in questo periodo parlare di rapporti sociali diventa complicato, però non è del tutto vero, nel senso che comunque i ragazzi riescono a tenere con gli amici, quantomeno tramite la tecnologia di cui vanno ghiotti, appunto, delle relazioni. Invece la chiusura, lo stare da soli, non contattare più di tanto gli amici, eccetera, eccetera, è un altro sicuramente campanello di allarme. E poi anche i classici, quelli del tipo no, questa sera non ceno, ho già mangiato, piuttosto che questa sera non ceno perché non ho fame, via dicendo. È chiaro che vanno nella direzione che ci indica dei campanelli d'allarme, appunto. Ecco. Spesso noi li mettiamo tutti assieme questi disturbi alimentari, ma dovrebbero esserci, credo, delle differenze sostanziali, per esempio tra l'anoressia e la bulimia, che sono due fenomeni opposti tra di loro. Differenze In proprio di realtà approccio In al realtà cibo. non sono due fenomeni opposti perché molto spesso la storia di una malattia, chiamiamola così, di un disturbo alimentare parte con una dieta, come spesso gli adolescenti fanno, no? Per rimettersi un pochino in forma, anche se magari non c'è proprio niente da mettere in forma, ma poi evolve in una restrizione sempre maggiore, fino a quando alcuni soggetti riescono a tenere sul piano della restrizione e perdono peso consistentemente, altri invece hanno dei momenti in cui non ne possono più della fame e si abbuffano in maniera sconsiderata e poi vomitano tutto quello che hanno mangiato oppure mettono in atto altri comportamenti compensatori tipo i lassativi, diuretici, eccetera, eccetera, per evacuare il cibo ingerito. Quindi molto spesso i due comportamenti anoressia che va nella direzione della restrizione del cibo e bulimia si trovano coesistenti nella stessa persona. Anche se questo non è sempre necessariamente vero. Allo stesso modo ci sono persone che sono bulimiche, cioè che soffrono di quello che viene chiamato in psichiatria il binge eating disorders, che è quella cosa per cui le persone si abbuffano senza necessariamente poi vomitare o mettere in atto comportamenti compensatori e in questo caso ingrassano e prendono peso. Anche le obesità oppure certi fenomeni di sovrappeso sono dei veri e propri disturbi alimentari, che però non sempre, come dire, arrivano ad una consultazione. Quindi anoressia e bulimia non necessariamente sono comportamenti contrapposti. In altre situazioni invece ci sono delle bulimie che non sono assolutamente visibili perché magari la persona non perde tanto peso ed è normopeso, però per esempio ho presente alcune donne che seguiamo che vomitano almeno 3-4 volte la settimana, cioè hanno una vita apparentemente normale, tornano a casa dopo il lavoro, si abbuffano, mangiano e vomitano. E ovviamente questa cosa è pericolosa e può dare adito a una serie di sequele anche sul piano organico, non da Certo, poco. anche nell'esofago, disturbi ai denti, cioè non è soltanto il problema del peso, ma poi si uniscono anche altri problemi di salute, sappiamo, a fenomeni di E questo anche tipo, cardiaci, anche anche cardiaci. cardiaci. Finché sono i denti, vabbè. Il problema è che può causare una perdita di elettroliti importante che può produrre degli scompensi anche cardiaci piuttosto che metabolici. Che cosa ci vogliono dire queste persone con questo comportamento? Allora, sono i disturbi alimentari, come tutti i disturbi psichici del resto, anche una tossicodipendenza, anche una qualsiasi forma di dipendenza piuttosto che altri disagi sul piano psichico, esprimono sempre, seppure in maniera camuffata, una richiesta di aiuto. Quindi la cosa fondamentale è che questo messaggio arrivi alle persone che sono loro attorno, di solito i familiari, per cogliere questa richiesta di aiuto, no? Quando si vede una ragazzina che perde peso e che fa fatica a svolgere le normali funzioni che una giovane, no, dovrebbe compiere senza nessun problema, è evidente che è una richiesta d'aiuto, ma è una richiesta d'aiuto anche quella del ragazzino che ingrassa 10 kg
piuttosto che si riempie di cibo fino a farsi del male. Sono Esiste, richieste d'aiuto. Sì, esiste prego. una forma per approcciarlo anche da parte del genitore che non sia ulteriormente colpevolizzante, diciamo, per il ragazzino? Come ci si avvicina all'argomento in famiglia? Ecco, questo è un punto fondamentale perché sono soggetti di solito molto sensibili alla colpevolizzazione. Ogni soggetto che soffre di disturbi alimentari si sente già moltissimo in colpa, anche se non lo ammette o forse non lo ammetterà mai. Però vi assicuro che il vissuto interiore è proprio quello. Quindi l'ultima cosa da fare è aggiungere peso a questo senso di colpa da parte dei genitori o dei familiari o di un marito, di una moglie o quel che è. E quello che aiuta sicuramente è un approccio, diciamo così, comprensivo ed accogliente, che però nel frattempo sia saldo nell'indicazione di dire andiamo a parlare con qualcuno che ti può aiutare. Possibilmente qualcuno non genericamente che si occupa di disagio psichico, ma che abbia una formazione specifica sulla questione dei disturbi alimentari, perché per quanto riguarda la cura questo è un elemento fondamentale. Una categoria che forse non è sospettabile sono anche gli anziani che nella solitudine forse perdiamo un po' di vista. Sì, direi di sì, anche se normalmente è difficile vedere una persona anziana che soffre francamente, per esempio, di bulimia con vomito, cioè i disturbi alimentari negli anziani hanno caratteristiche loro proprie e di solito sono legate ad uno stato depressivo sottostante che può sopraggiungere anche con l'età e a causa dell'idea comunque del tempo che passa, dell'avvicinarsi al momento della morte, eccetera, eccetera, ne vediamo molto spesso. Ovviamente a tutto questo si aggiunge in questo momento l'isolamento sociale che è fortissimo perché gli anziani hanno più paura ancora delle persone di età media o dei giovani e quindi sono soli e sono spaventati e molto spesso smettono di mangiare o mangiano molto poco. Senta, ovviamente lei ha prima fatto poco fa riferimento al fatto di rivolgersi a un professionista che sia in grado di gestire l'argomento e che conosca bene la materia. Ma c'è sufficientemente attenzione sia da parte del servizio sanitario che poi oltretutto la presenza nel territorio di professionisti di questo tipo? Cioè, sono patologie da cui intanto possiamo dire che c'è una via d'uscita, questo potrebbe essere già un messaggio. Allora, questo è un punto delicatissimo, quello che lei sta toccando in questo momento. Intanto, l'ipotesi non è di rivolgersi al singolo professionista, ma questo tipo di disagi abbisognano di una equipe multidisciplinare in cui siano presenti, per quanto riguarda la cura, diverse figure professionali che vanno dal dietista al nutrizionista che si occupa proprio dell'elemento legato al modo di mangiare, allo psichiatra, lo psicoterapeuta, lo psicanalista, perfino l'avvocato a volte può essere molto utile, l'educatore, eccetera, eccetera. Quindi è essenziale che ci sia anche un'equipe nell'impostazione clinica del caso e nella possibilità proprio di pensare una rete di sostegno per queste persone che sono in questa situazione così grave. È importante che i genitori e i familiari in generale vengano pure presi in carico perché è tutto il sistema che deve trasformarsi e quindi è una cosa abbastanza complessa, difficilmente si riesce a gestire un disturbo alimentare, un soggetto con disturbo alimentare a meno che sia in uno stato lieve da parte del singolo professionista. Quindi la rete è fondamentale e l'equipe multidisciplinare è fondamentale. Il servizio pubblico in questo periodo in particolare già faceva fatica prima a gestire i casi che arrivavano alle consultazioni perché è inutile che ci nascondiamo dietro un dito, si tratta di patologie, ovviamente poi cambiano da persona a persona, ma in generale è piuttosto complesso uscire da un disturbo alimentare. Quindi ci vuole tempo, bisogna impiegare energie e ci vuole qualcuno che sia in grado
di prendersi in carico la situazione. La buona notizia è che sicuramente se ne può uscire, a patto che vengano curati questi disagi nella maniera giusta. Non è vero, per esempio, che nel momento in cui ad una ragazza anoressica tornano le mestruazioni, diventa normopeso per un periodo, allora l'anoressia è guarita. Una delle pazienti che frequentano il nostro centro, per esempio, mi diceva: dottoressa, la fame è nella testa. La mia fame è nella testa, non è nello stomaco. Cioè a questi soggetti manca qualcosa di essenziale che vanno a cercare nel cibo, commettendo però un errore, perché poi lì non lo trovano. Ora, sicuramente poi con la questione del Covid, i servizi che comunque, pubblici intendo, che comunque svolgevano lo stesso comunque un loro compito importante, però sono stati, come dire, saturati dalla questione Covid e molti trattamenti sono stati interrotti, ospedalizzazioni sono state rimandate e rinviate. Sapete che questo tipo di disagi, ahimè, molto spesso no, a volte richiede delle ospedalizzazioni di un certo tipo, proprio per supportare questi soggetti sul piano alimentare e anche farmacologico. E quindi la situazione sì è piuttosto così delicata e difficile in questo momento. Per chiudere con un consiglio che può essere utile a tutti, il primo passo quindi è il fatto di capire di avere bisogno di un aiuto, è parlare, Assolutamente. magari parlare col genitore, parlare con un'amica, trovare un modo perché questo disagio emerga. Sicuramente questo dalla parte dei soggetti che portano il disagio, però teniamo a mente che quasi sempre le persone che arrivano ai centri per la cura dei disturbi alimentari sono i genitori o comunque i parenti, o il marito, la moglie, i compagni. È tanto difficile che in alcuni casi avviene che è la persona stessa, no, che si rende conto di avere il disagio, ma soprattutto quando si tratta di ragazzi della fascia adolescenziale, vengono letteralmente portati dai genitori, dai fratelli, eccetera, eccetera, perché molto spesso le persone che soffrono di disturbi alimentari non si sentono malate, non si sentono di avere un disagio, non si rendono conto di aver perso peso oppure che sia un problema mangiare e vomitare tante volte alla settimana e non avvertono il problema con il cibo come un problema. Sono spesso le persone attorno che si angosciano perché vedono la figlia dimagrire, perché la vedono sempre chiusa in bagno o cose di questo genere, che portano i figli a consultazione. E questo è importante perché ecco, fino a che un soggetto non si rende conto di avere un problema, non si riesce a curarlo. Però è pur vero che se non c'è qualcuno che ti aiuta a rendertene conto, diventa ancora più difficile, no? Difficile, certo, poi adesso in questi ultimi anni credo che il cibo abbia anche nell'informazione, nelle trasmissioni televisive, nelle case di tutti noi, nelle foto che facciamo quando andiamo a cena fuori, nel dialogo tra gli amici, ha assunto un peso di una rilevanza forse mai avuta in precedenza e questo è comunque uno strano Sì, fenomeno anche sociale. sì, siamo diventati una civiltà per certi versi cibofilica e per altri cibofobica, perché siamo pieni di stimoli che ci dicono mangia questo, assaggia quello, il gourmet, il non gourmet e la merendina ovunque, no? Ci arrivano continuamente pubblicità di tutti i generi, programmi televisivi a oltranza sulla questione cibo, per un verso, e dall'altra parte arrivano invece continuamente stimoli per cui dobbiamo avere un corpo magro, atletico, sempre in forma, la salute, il benessere, eccetera, eccetera. È chiaro che questi sono messaggi schizofrenici, che magari su chi ha le spalle un pochino più larghe no, non fa nessun effetto o Certo. poco effetto, perché ma sui ragazzi giovani che già sono fragili è chiaro che producono un cortocircuito, no?
Grazie, dedichiamo allora queste parole che ci siamo scambiate questa mattina a tutte le persone che sono in cammino per combattere questa malattia, perché appunto anche dopo aver cominciato, come lei ci ha raccontato, è una strada lunga e impegnativa, quindi cerchiamo di dare forza anche a queste ragazze, ragazzi, persone e speriamo che si possa incrementare anche l'attenzione del servizio pubblico, anche se in questo momento le energie sono tutte concentrate ovviamente nella grande lotta contro il Covid. Grazie dottoressa di essere stata con noi Grazie a lei. e grazie anche al Grazie. nostro pubblico. Arrivederci a tutti. Arrivederci, arrivederci. Arrivederci.